C'era una volta un re re reso pazzo dalla morte della sua sposa. Nel disperato tentativo di riaverla, sterminò chiunque lo separasse dalle acque della vita. Dissacrando le sacre sale, provocò la rovina. Una nebbia oscura che consuma tutto. I difensori della luce presero le armi, ma il loro ardore è un flebile bagliore nella notte più nera. Il re in rovina sacrificherà ogni cosa per riavere ciò che è suo. Le sentinelle difendono la luce, ma scopriranno che la loro luce è morta da tempo in quelle sale. E ora ciò che resta è solo il buio. A presto. A presto. A presto.